Buonanotte, pace di Gesù Cristo, il nostro Signore. Aspetto che domani e dopodomani, qualche giorno, guardate questa diretta. Sto leggendo il libro di Luca che è meraviglioso. Vangelo di Luca. E oggi leggiamo capitolo 2, la prima parte del capitolo 2 di Gesù. Capitolo 2 di Luca, la nascita di Gesù. Capitolo 1 parla di la nascita di Giovanni. Gloria a Dio per questo libro. Giovanni che ha ricevuto dopo il nome Giovanni Battista perché lui battezzava nel fiume Giordano. Lui stava preparando la via per Gesù. Amen. Giovanni è nato da un miracolo, perché i padri erano vecchi. E Gesù, allora Gesù è un miracolo più grande di tutti, perché Gesù non c'è un padre umano. Gesù c'è la mamma, il padre che è il Dio di Israele. Amen, gloria a Dio, alleluia. Giuseppe era un padre di adozione. Adozione, penso che c'è questa parola. Ma andiamo avanti. La lettura di Luca 2. In quei giorni uscì un editto di Cesare Augusto che ordinava il censimento di tutta la terra. Questo primo censimento fu fatto quando Quirinio era governatore della Síria. Tutti andavano a dar il loro nome, ciascuno nella propria città. Anche Giuseppe dalla Galilea, dalla città di Nazareth, salì nella Giudea, alla città di Davide, che si chiamava Betlemme, perché egli era della casa e della famiglia di Davide. Amen, glória a Dio. Giuseppe, per dare il suo nome con Maria, sua sposa, che era incinta. Mentre si trovavano là, giunse
per lei il tempo di partorire e diede alla luce, amen, il suo figlio primogenito, che anche è il primogenito del Dio eterno, lo avvolse in fasce e lo depose in una mangiatoia, perché per loro non c'era posto nell'albergo. Non c'era posto albergo, così sta scritto. In quella stessa regione si trovavano dei pastori, vegliavano l'aperto e di notte facevano la guardia. La guardia loro al loro grembe, no, al loro gregge. Amen, glória a Dio, alleluia. Che l'Eterno Dio vi benedica e anche vi benedica tutto per capire la parola di Dio e anche a me. Prendi una Bibbia e leggi a casa tutto il libro di Luca. Non sia... ci sono quella regola tra i protestanti che dicono che è solo scrittura, ma conosce la scrittura, leggi il Vangelo, leggi Atti degli Apostoli e tutte le lettere dell'Apostolo Paolo, perché se non conosce, se non leggi, come dire solo scrittura se non leggi? Amen? È solo scrittura, e più niente. Non è la scrittura e più libro, scritto da Lutero, da Calvino, di altri. Non è la Bibbia più libro di Ellen White, non è la Bibbia più libro di Lutero, non è la Bibbia più libro di Calvino e neanche è la Bibbia più libro del tuo pastore. Se solo scrittura, più niente. Amen, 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 glória a Dio, aleluia. Como eu posso dire, eu sono evangélica se eu não conosco o Vangelo? Como eu posso dire, eu sono cristiana se eu não conosco il Cristo? Non importa quale chiesa, non importa se è cattolica, se è protestante, se è evangelica, non importa. Noi bisogniamo conoscere la parola di Gesù Cristo per sapere com'era la chiesa di Gesù nell'inizio, perché dopo è cambiato. Ogni giorno cambia. In Brasile ci sono molte chiese evangeliche, però ogni giorno un nuovo metodo, una nuova moda, non so se c'è questa parola modismo diverso,
ritorniamo alla Bibbia. Se è cristiano, ritorna al Vangelo, ritorna ai libri degli Apostoli. Amém, amém, amém. Glória a Dio, che Dio sia con noi. Ci sono alcune persone che dicono che ora studiano l'ebraico che non credono nel Vangelo di Gesù. Loro non credono. Pensa che alcuni pensano che loro credono, ma non credono. Loro non accettano quello che veramente sta scritto nel Vangelo, neanche nelle lettere degli Apostoli. Amen. E qui, in quella estensa regione, si trovavano dei pastori. Vegliavano all'aperto e di notte facevano la guardia alla loro gregge. L'angelo del Signore si presentò a loro e la gloria del Signore li avvolge di luce. Essi furono presi da grande spavento, ma l'angelo disse loro: non temete, perché ecco, io vi annuncio una grande gioia per tutto il popolo. Oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore, che è il Messia Signore. E questo vi servirà da segno. Troverete un bambino avvolto in fasce che giace in una mangiatoia. Subito si unì all'angelo una moltitudine dell'esercito celeste che lodava Dio così: gloria a Dio nel più alto del cielo e pace in terra agli uomini che Egli ama. Amen, glória a Dio, amen, amen, amen. È meraviglioso la storia di Gesù. Ma neanche nel Natale ci sono alcune chiese che non leggono più il Vangelo di Gesù, neanche nel Natale. E viene com quella scusa, non so quando Gesù è nato, perché non so quando Gesù è nato, ma neanche legge la nascita di Gesù che sta scritto, non importa quale giorno, sta scritto. La Chiesa deve stare sempre a ascoltare la storia del Salvatore, che è meraviglioso. In quell'epoca c'era dei angeli che appare sempre, c'era degli angeli che appare oggi. In questi giorni, se tu dici, ho visto un angelo, i credenti di questa epoca cominciano a avere paura di te. Se tu dici, mi appare un angelo e ha parlato così, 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 le credenti di oggi va via da te, hanno paura da te, perché non sa cos'è un angelo. Non sa neanche si ricorda la nascita di Gesù Cristo. Non si ricorda a dicembre, ma anche non si ricorda a nessun mese dell'anno. Amen, amen, amen.
e Dio sia benedetto in eterno. Andiamo a leggere. Appena gli angeli si furono allontanati da loro per andare verso il cielo, i pastori dicevano fra loro: andiamo fino a Betlemme a vedere quello che è accaduto e che il Signore ci ha fatto sapere. Guarda, quelli pastori che curava dei greci, non stava in una chiesa, non stava pregando, non stava jejuando, che parla, non stava in preghiera, non stava facendo un culto, non stava facendo le cose religiose, non stava lì e appare un angelo per gli fare sapere, per dare la notizia che era nato il figlio di Dio. Quell'angelo non è andato in casa di Erode, non è andato nella casa dei sacerdoti, non è andato nella casa dei rabbini, no, è andato dai pastori che curava delle pecore o forse un altro animale. Dio sia benedetto, alleluia. Andiamo a leggere. Perché Dio parla com chi vuole. Dio non cerca se tu hai un curso di teologia, se sei laureato in teologia. Per Dio questo non importa se sei laureato in teologia, se non sa neanche leggere una parola della Bibbia. Dio parla com quem vuole. Amen? Dio ha inviato l'angelo a quei pastori cosa está escrito qui? Lascia vedere, perché noi parliamo che in campo. Può anche essere in campo, che era lì, che i pastori era con la loro greggi. E andiamo avanti. Appena gli angeli si furono allontanati da loro per andare verso il cielo, i pastori dicevano fra loro: andiamo fino a Betlemme a vedere quello che è accaduto e che il Signore ci ha fatto sapere. Andarono dunque in fretta e trovarono Maria, Giuseppe e il bambino che giaceva nella mangiatoia. Dopo aver veduto, riferirono quello che del bambino era stato detto loro. Tutti quelli che udivano si meravigliavano delle cose che i pastori dicevano loro.
Maria, da parte sua, conservava tutte queste cose, meditandole in coro suo. I pastori poi se ne tornarono glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano udito e visto come era stato detto loro. Amen, amen. E finiamo qui. Finiamo qui. Pensa-te. Aqui Dio ha inviato il pastore. Aqui Dio ha inviato gli angeli a parlare. Non è inviata a casa di re Erode, non è inviata a casa dei sacerdoti di Gerusalemme, non è inviato neanche in casa di qualcun rabbino, ma è inviato quelle persone semplici, che non c'era nessuna laurea. Il lavoro era quello più semplice che esistiva in quell'epoca. Estar com gli animali fuori di casa, nei campi, la notte. Ma lì Dio invia degli angeli. Grazie a Dio, grazie Signore, che possiamo essere umili, che possiamo ritornare al principio del Vangelo di Gesù, della Chiesa di Cristo. Gloria a Dio, perché possiamo leggere questa storia, ma che possiamo osservare ogni cosa che è successo mentre Gesù era in questo mondo e poi osservare ogni cosa che gli apostoli hanno scritto per noi. Alleluia, gloria a Dio, gloria a Dio. Vi benedico nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Vi benedico con pace, salute e prosperità. Ma ami la storia di Gesù, ami. Lascia quelli che non vuole. Se non vuole Gesù, lascia stare. Ma tu vuoi essere salvato dall'inferno? Cerca Gesù, cerca con amore, cerca che tu trova. Nel nome di Gesù. Amen, amen. Pace, shalom, shalom.